الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hai lode d'Allah, il clementissimo, il misericordioso, il Signore dei mondi, Allah subhanahu wa ta'ala. Che la preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, il grandioso, Allah subhanahu wa ta'ala, il misericordioso, Allah subhanahu wa ta'ala, il benevolo subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, car Allah subhanahu wa ta'ala è colui che dà e colui che toglie, colui che ha tutto subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala è il creatore dell'universo, il creatore dei sette cieli, il creatore delle sette terre subhanahu wa ta'ala. A lui appartengono i cieli, a lui appartengono le terre, a lui appartiene l'universo, a lui appartiene il suo regno, a lui appartiene tutto subhanahu wa ta'ala. Cari fratelli, care sorelle, riprendiamo inshallah il discorso della storia dei profeti, i profeti che sono le migliori persone che Allah subhanahu wa ta'ala ha scelto in questa terra. Prendiamo, cari fratelli, la storia del profeta, della morte del profeta Mosè, che Dio lo benedica. Dopo la morte del profeta Mosè, che Dio lo benedica, il profeta Mosè, avevamo parlato nella lezione precedente della sua morte, che è stato sepolto alla terra, vicino alla terra santa, vicino alla terra santa. Allora Mosè morì, che Dio lo benedica, i sapienti dicono di un'età di 120 anni, di 20 anni, poi c'è chi dice 127, c'è ogni riferenza a quello che riferisce. Allora venne, che Dio lo benedica, venne sepolto in un posto che si chiama la Collina Rossa oggi, si chiama la Collina Rossa. Infatti il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando lui aveva fatto al-Isra o al-Mi'raj, quando è andato alla moschea del Quds, aveva visto il profeta Mosè pregando vicino alla zona della Collina Rossa. Infatti lui aveva detto: se volete, lui pregava nella sua tomba, se volete io vi faccio vedere, se io ero là vi faccio vedere la sua tomba, la tomba del profeta Mosè, che Dio lo benedica. Allora, dopo la morte di Mosè, il profeta Mosè aveva già messo come successore, aveva già messo il loro successore per i figli di Israele, per colui che era successore nominato dal profeta Mosè, che Dio lo benedica, era il suo ragazzo. Abbiamo parlato del ragazzo che ha fatto il viaggio con il profeta Mosè, che Dio lo benedica, che questo ragazzo dei figli di Israele che imparava la Bibbia, imparava gli ordini di Allah subhanahu wa ta'ala, era uno che era con il profeta Mosè, che Dio lo benedica. Allora, dopo la morte del profeta Mosè, Allah subhanahu wa ta'ala fa scendere la profezia su questo ragazzo che si chiama Yusha, questo profeta che si chiama Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun, dopo la morte di Mosè e Harun, che Dio lo benedica, allora prende lui, come si chiama, la situazione in mano. Allora, cari fratelli, il profeta Yusha, che Dio lo benedica, aveva preso l'ordine di liberare, perché 40 anni stanno finendo, non sono finiti i 40 anni del castigo di Allah subhanahu wa ta'ala, che gli ha vietato di entrare alla terra santa, gliel'ha prescritta, però gliel'ha vietata per 40 anni, per quello che loro hanno fatto, cari fratelli, per disobbedire gli ordini di Allah subhanahu wa ta'ala. Sono stati impediti per 40 anni a non entrare nella casa santa, nella terra santa, cari fratelli. Allora Allah subhanahu wa ta'ala adesso è arrivata un'altra generazione, la generazione che ha disobbedito quell'ordine, che hanno pregato il vitello. Tutta quella generazione era ormai morta. 40 anni sono tutti un'altra generazione nuova, cari fratelli, tutta una generazione nuova
tutti di quelli che erano, i loro nonni che erano, come si chiama, che hanno pregato il vitello erano tutti morti all'epoca. E tutta questa di nuovo una generazione nuova. Infatti 40 anni, in quel 40 anni c'è una saggezza di Allah subhanahu wa ta'ala anche per queste cose qua. Cambiano tantissime cose, sono cambiate tante cose, è cambiata la generazione, è cambiato tutto, cari fratelli. Allora vennero per andare con Yusha, che Dio lo benedica. Allora prima di andare, allora li ha fatti pronti per essere pronti per combattere, per far uscire quel popolo malvagio dalla terra santa. Allora, cari fratelli, ordinò Yusha tra i figli di Israele la prima cosa degli ordini. Disse, allora Yusha ibn Nun, cari fratelli, uno dei figli di Israele, che discende anche lui dal profeta Giuseppe, che Dio lo benedica, discende dalla generazione di Giuseppe. Che Dio lo benedica e benedica tutti i profeti, benedica il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allora ordinò il profeta Yusha, che Dio lo benedica, dicendo: chi vuole uscire con me non deve uscire con me certe persone. Allora, il primo che non deve uscire con me, non deve uscire con me uno che si sta per sposare. Uno che vuole sposarsi una donna, che vuole sposare una donna e non sia ancora appena come si chiama, ha chiesto la mano di questa donna, però vuole sposare con lei, ma non si è ancora sposato. Chi ha una situazione del genere non esca con me. E poi chi ha una casa, chi sta costruendo una casa e non l'ha finita, la sta per finire, non deve uscire con me. E poi chi ha delle pecore, che queste pecore sta aspettando i loro parti, non voglio che esca con me. Perché, cari fratelli, qui il cuore sarà con come si chiama? Quello che sta aspettando per sposarsi, il suo cuore non è con di uscire per Allah. Il suo cuore sarà legato alla donna. E poi chi sta costruendo una casa, il suo cuore non sarà definitivamente per la religione, allora sarà per quella casa. E poi chi stava aspettando gli animali, la nascita degli animali, il suo cuore non sarà voleva le persone che non avevano la dunya, che non avevano la vita terrena sui loro cuori, voleva le persone pure che fanno per Allah, che escono per Allah, per combattere per Allah subhanahu wa ta'ala. Allora il profeta come si chiama, Yusha, che Dio lo benedica, disse questo ordine tra i figli di Israele per uscire, per liberare la casa di Allah, perché la casa di Allah subhanahu wa ta'ala, la terra santa, è stata prescritta loro di liberare questa terra. Infatti, cari fratelli, loro sono usciti, sono andati per liberare questa terra, che Dio, Allah subhanahu wa ta'ala, liberi anche oggi, la liberi dal dhulm, da tutto quello che oggi fanno, anche oggi, che liberi questa terra, che liberi che sia la pace, che ci sia la pace in tutto il mondo, inshallah. Allora, cari fratelli, si muovono questa generazione nuova, che è una generazione nuova dei figli di Israele, si sono mossi, cari fratelli, si sono diretti verso la casa santa, la terra santa che è stata prescritta loro, cari fratelli. Allora sono stati 6 mesi, come si chiama, cari fratelli? 6 mesi lì. 6 mesi hanno, cari fratelli, riordinato, cioè in 6 mesi sono stati là, assidarono per 6 mesi, alla fine riuscirono a liberare tante città, perché si prendono al-Quds, si prendono la casa, la terra santa, potevano prendere tutta la regione.
perché la capitale della regione all'epoca era il Quds, che prendeva il Quds, prendeva tutta la regione all'epoca. Allora, cari fratelli, sono arrivati i figli di Israele e hanno combattuto questa volta. Cari fratelli, sono entrati per liberare, però mentre stavano per liberare, era un giorno venerdì che sono andati dall'Asr del venerdì per liberare, però stava giungendo sabato, stava il sole per tramontare, il sole per tramontare, cari fratelli, cioè stava il sole per andare via. In quest'ora sapete perché da loro il sabato era vietato fare, era un giorno sacro per loro, per loro era un giorno sacro. Allora, perché la giornata iniziava anche nell'Islam, che da noi, cari fratelli, la giornata non inizia dopo mezzanotte come noi capiamo, no? La giornata, il giorno inizia sempre dopo il Maghreb. Dopo il Maghreb è un'altra giornata, non è dopo mezzanotte, perché dopo il Maghreb inizia. Allora stavano per vincere, come si chiama, il conflitto, però stava giungendo l'ora che che il sole stava per andare. Allora, cari fratelli, care sorelle, chi ha qualche domanda, inshallah, ci fermiamo qui, poi riprendiamo, inshallah, da questo punto nella lezione, inshallah, precedente per finire questa storia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين